Questa è libera Dicchi di chi? Sono in gamba del mattino Sono per peniello Dicchi di una parmina Non fate la cattiva rispondente Dicchi di una parmina Guardate che ci torno in un biglietto pesce Sono io Voglio scrivere qui Che oggi è il vostro compagno Bella testa che mi avete dato Sì, sì, sì Vedete che attenzione Ma c'è stesso corpo Non ha capito la tua città Senti Don Peppi, grazie Ma non mi vedo la cosa E vanno la volta Che fate prendere lo spavento Ma non avete sentito Dicchi di chi Sono per peniello Sono il gamba del mattino No, perché devo parlare al centro Scusate Allora perché sei uscita Eh, Don Peppi Perché sono uscita Ma voi quante cose Potete sapere Dite la verità Stavate nella stanza di giratore Dicchi, ma voi li mi ha petto E che è che io Dove la simpestra pesce Ma cosa le faccio E allora dove Dove stavate andando Dove stavate andando Andavo nel bagno Sì, è contento E a me mi pare Che voi andate troppo spesso Nel bagno Ma che c'è Io mi sento La sera quando è uscita E quando è entrata E beh E' sicuro che andate nel bagno Oh Gesù, Gesù Ma si vede pure Quali mie volte va nel bagno Bella, bella Tu mi resisti Mi invitiamo papino Capadossi Pronto? Fatta sei fiorita? Dove è venuta No, scusate Sono Don Peppino Della pensione Della tranquillità Mi ha dato una bella Composizione di fiori No? Pensa no Voglio dare io Personalmente Una sicura Ma chiedeci Con quegli punti Quelli donati Con i colombi Che si baciano su E cazzo il tuo lavoro E sto io Se non fate Quello che mi aspetto Da voi Morirete Va bene Tutto a posto Emo Ma ci torri Tagamo da sol Dove sei conto O Gesù Amo a sciocco Ehi Arroi Ehi, Gesù Ma non dorme Giù Anotto Coloschi Tutto Ma Votre Bordate La c'è C'è La c'è La c'è La c'è La c'è Gesù Gesù Ma Ma Votre È La c'è La città cosa ho fatto vivere, qui c'è la verità, e la città è l'induzione. No, no, no! Non sei scelta adesso tu! Non sei scelta adesso, levate la miazza, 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 dove sta? Ma c'è il nano? Scusate, che qui è stile, è stile, io volevo sapere dove stavate il bagno, sentite che in questa casa si controllano la luce le telefonate e lo posso pure ammettere, ma il bagno è come il pronto soccorso, ci si guardate sempre, gratis! Scusate! Si compendo? Si compendo? Questa cosa si crede che voglio mettere il primo, non è tutto il bagno! Precchere, non è bella di avericare! No, 10 ciappolè, se vuoi il primo è che ho buttato un nuovo vivo! Buongiorno! Buongiorno, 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 buongiorno! Qui sono la novità? D'occavì, d'occavì! Alun, che ci ha mandato il rango? Alun, no! Ehi, stai! Stanna, guarda! Ma qual è tu? Non c'è appena il dito! Ma che sta succedendo in questa casa? C'è un'altra parte, ti devi calmare! Ormai, ti hai detto a questi video, ti sono, esci per cambiare! E perché non ce ne va? E che ti devo dire? E che ti devo dire? E che ti devo dire? L'estruzione di sgrazie! Buongiorno! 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 Vi ricordare la Drenca, la vostra crede! Almeno! Invece no! Stai si paricomincere! Benvenuti! Ma cominciamo! E cominciamo le tinta a cucina e poi fai una bella testa di caffè in samadine insomma, ancora senza mangi una coca di benzina ancora un po' Ma è che? La signorina Rosetta fa sempre! La signorina Rosetta Lucia è uscita di prima mattina sta fuori in Avoli e and è da San Giuseppe d'Aia Francesca allefante del Vesuvio Etna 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 il Vesuvio è divuta ah si bravo ragazzo senti in ciocrazia andiamo Melì, andiamo a farci un caffè ma dov'è venire a farlo? niente catania paghi, catania venti eeeh catania si è inferno si si non tanto ci lo faccio a messa tesoro eeeh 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 ma qual bifio dal sassino della notte super tali da tutto il cianiero per usare il cianiero eeeh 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 come che mi papà perché mi mani la rocetta da zia Francesca? oh poi tutte le mattine il cino il mare dentro si alza e dice mi scena preparami il bagno e mi scena dove c'è sta eeeh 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 nooo eeeh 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 Chi è? Ma il proprietario non c'è una sicurezza. Io? Oh, andai. Questo che è passato. C'è una sicurezza? Sì, questo è il proprietario. Ma che lei non parla? E la signora francesa qui nella camera? Metto via! Allora, non dà cosa? Che stai guardando? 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 Allora, che stai guardando? Ma che aveva mandato la signora? C'è un po' di paure? Ma dà, guarda i coppi un profumo. Non voglio sottolineare. Non era francesa. Ma signora, poi c'è guarda. Perché la scelta è scena? Sì, quella scelta è monopapia. Quando vengono provi dalla città, poi venissi a farciare col lavoro. Se volevi farci qualcosa con la mancia. Come? Come qui? Ah! Eh, voglio finire la mancia e bovate. Che sei tu? Oh! Signor, non sa più che la mancia che la manca. Perché? Significa a te, voglio, mancigli e con me ti i tuoi la buona mancia e una brutta feta. Fino a chiuso Cento Duecento Trecentomila litri Grazie signor, grazie La città che stiamo sovrisciando La città che stiamo sovrisciando La città che stiamo sovrisciando Questa bello, se stai guardando la città La città che stai guardando la città I siciliani Tu hai parlato siciliano Eh sì, sei pazziando con me lì Io in trabastro ci vengo pure a frate Oh che bel fiori, controlliamo il biglietto E tu non sai chi sta Leggi, bebbè, leggi Che stasce qui Se non farete quello che aspetto da voi Moriretti Questa bella Ma sei sicuro? E' come no Faccio fatto schiuri Ma sì E' uno scherzo Che c'è di strano Signora Palmira Signora Palmira Posso entrare un minutino Ciuri, ciuri, ciuri Di tutto l'anno Sono venuti dei siciliani E' uno scherzo E' uno scherzo E' uno scherzo Ma perchè aspetto da voi che è siciliano? Sì, certe amici mesi No, perchè... E' uno baracca sotto Contaggia un'uso E' uno scherzo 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 Tra l'altra cosa Stavolta lì No male dente Mi sono andato E' uno scherzo Posta è di Ma che si è di E' uno scherzo E' uno scherzo E' uno scherzo E' uno scherzo Sono scerzo Dico Scende! Guarda Mi sono scaricato Guarda Io sono schon Sì Sì Ma Sì Dio Ma io sono tra l'annuncio della testa e i bimbi! Miscita! Mi siete messo paura! Mi siete così, siamo proprio zia! Mi siete chiedevo come sei dalla vita! Miscita! Di bello! Agazzo se ci sta! Agazzo! Eh Rosetta, è da donna zia e ora non è tornata! E ora lo posso fargli! No, no, non vi preoccupate! Sapete che il bagno me lo prepara, mio amore! Sì, veramente! Mi raccomando, eh! Né troppo caldo, né troppo freddo! Bello, timido, come piaccia a me! C'è nascita, non faccio! Stai, tizia! No, io po' chissera già stesso schifato! Ma stanno a dire che fa proprio la cosa di tuo snotto! Che dici in mezzo? Che le devo a vincere a pembre? E le vado a farfallona! Per quanto è il mondo! E' proprio questa chiota! Anch'io ho il diritto di vivere! Comarito! Voi non mi ucciderete! Ma non l'ha capito! Ma abbiate vietà di me! Che è schifo! Che è schifo! Ma che cosa? C'è un po' di stasera! C'è un po' di stasera! C'è un po' di stasera! A me piace delle cose a lei! Un po' di cigarello! Menti! Chi si può fare una cosa di tuo snotto? Che pure a me non lo faccio in via! Sentite i soci e gli... Non è che sta male in un soci da sentimentale! Ma voi lo sapete! Non te ne gagne c'erricchio! Ma te la mia famiglia siete voi! Ma te l'ha cominciato a dicere queste cose commuovesti! No, no, non dite niente! Voi lo sapete! Io vi voglio bene! Eh, ma non lo faccio! Papà! Sì! Papà! Come avete detto? Papà! Papà e mamà! Oì! Provare un po' di vista! Ma che prova gente! Ma che prova gente! Ma che prova gente! Ah, l'amor! L'amor! Che cosa meravigliosa! Oì! Ma questa è la verità che ha avuto una signora! Sì! Perché? Alla ce l'ha avuto da tu! Sono venuto a fare di chi ha avuto! Perché oggi è il suo copriano! Ah sì? E allora ce l'ho avuto ancora anche io che ha avuto la signora! Permettete? E andate! E andate! Però! Ricordatevi che io! Sono sempre lonti della vostra promessa scusa! E beh! Cacciafalla! C'hai chiamati! Beh! Beh! Ma perché quello? Perché fai l'imbecille! Buongiorno! Dite! Scusate! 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 Anzi! Lucro! Piccolo! Tranquillo! O stupro! Isolato! Magari! Senza finestra! Scusate! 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 Ma mamma mia figlia un solo duro! Due! Due gemelli a trovare! Perfettamente simbiorizzati! Finisci che agli un uo' d'acqua di nasi! Scusate! Ma voi! Ma voi! Ma voi! Ma voi! Ma voi pulita! Una stanza! L'uomo! Ma ci ha fatto apposta fino a lì! Ma non lo faccia! Sei e tu le soli! Beh! Scusate! chiacchi, chiacchi! Sì, ma la dino! Eh? Che signore? Oh, ma, Izz, è poco affronta dalla cassa mia. C'è, non mi voglio che basta! Prendi il milano, non ti dico! Viglio, prenda! No, per poche ore non mi reggis! Ho toccato una camera di oggi in vestito. Qua doveva trombire uno, che poi è partito improvvisamente. La tutta a provarà! Grazie a stai, grazie a stai! Ho sentito, la cassa mia! Ma tu, ma, c'è? Questa è la dana di un dio! Questa si chiama pensione della tranquillità! La si capita con faccia in dana! Buonanotte! Volevo dire che non danno nessuno a queste mie stagioni! Se 30 milani... E, bidi! Ma, ti auguri a te! Uè! Ma chi si sa, non indagano per un rase di noi? Una donna deve tenere un uomo solo! La donna deve essere fedele! La donna... la donna... La donna deve essere fedele! e va sul letto... Ma tu amor! Prenderai all'arika Ciuci! Come Ciuci avessi che voi, quando avete avuto tanto lavoro, siete il volgo aperto e vi andate mantenendo per tutto il quartiere! I so Ciuci... I sogni segreti! I sogni segreti, eh? No! Voi siete un gacchirono? O che era così? Tutti all'attacco lì? E dopo le tutte spengono. E ora non mi ho approfittato di quella piccola professione di simpatia che mi è scappata. Ma come avvicinate faccio la sirena? E faccio quel ruzzo! Faccio la sirena e l'arco, non conosco lì, che non la prendesce più. Lei è arrivato tutta a casa. Siete appartito? Ah no! Allora, ma mi ricordo te. Ah sì? E vengono e ti aiuto e ti salviamo. Lì c'è la verità. Lui c'è lì. E' un'arche del fondo del mare. Se avete sempre pochi musilli di teatro. Musilli di teatro? Qui andranno sul re i morcellini del marecato. Eh! Se ascoltate capito! Perla! Perla! E' fatto! E' fatto! E' fatto! E' fatto! Di quanto è giunto male di cotta? I tuoi i forti non cibi qua quella sta! Ehm... Nami! Calma il coraggio freddo! Cioè... Calma è santo freddo! Chiado! I vicino? Sono qua! Stavo dando gli auguri alla signora Palmia perché oggi è il concorriano del suo! Vai Well vai! Sì ghi... Yes! Oh laudata siamo mia siempre! Signora, per il nostro fratello bagno, lo guarda il suo tiepido, pure il tuo mando, è distensivo. Cioè, c'è un mese distensivo. Adesso, madre di questa casa c'è un'elettrica, è data per la calmata che la vita è bella. Nel suo ceretto qui, nel suo ceretto qui, si vengono troppo pazienza, su un nastro di mia mananza piccolato. Anni, Anni, direi che... 10 euro, vengono ii 2 bani. Ma io vengono ii 2 bani. Mi l'ai lasciato, mi l'ai lasciato, hai ragione. Anni. Vengono, vengono ii 2 bani, vengono ii 2 bani, vengono ii 2 bani, vengono ii 2 bani, vengono ii 2 bani. Ma cosa stai dicendo? Sto accuntando, sto accuntando. Ma lui, non nemmeno la puntò fino a 60. E conta, conta! 1, 2, 3... Ma che hai lasciato un lato? Chi stai succedendo? Anni, però, ma Anni, però, lasci un segno! Che la sua scelera è un piede. Ma c'è di si buono? C'è una ma stessa ma scendevata! E mi è te contrapasso! Ah, non c'è di un bagno! Non c'è di un bagno, non c'è di un bagno! Non c'è di un bagno, non c'è di un bagno! Ah, non c'è di un bagno, non c'è di un bagno! Ecco ora, mi sono consulato! Ma non è che sei discutibile! Francesca! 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 Cammarella! Gesù! Vinta la camera mia! Eh, stavo dando la mano a me! Allora, vabbè, non ti abbiamo capito! Francesca, prepara la corazzura al tuo signore padrone! Ma la porti in camera! Ma come è possibile? Come è possibile? Eh, che lo sa, ce l'aveva per l'isolante! Scusa! Prova mo' che finalmente potete vestirare un po' Perché io prima non potete vestirare? E come non ho saputo che alla fine mi è mancata a correre e mi è mancata a correre e poi ti è venuto, prova mo' ma lui ce l'ha chiamato e a correre dove l'è? Giornato, giornato! Se t'è una mano superiore con protezione! Ma buavate, buavate! Pucce su, casita l'acqua, manca a correre! Esso è tornato lì! Voi arrivato un metro di tua parte! Eh, ha fatto un annuncio pubblicitario! Ma non ho più la vita ma c'è che c'è nessuno, ma no! Fammi prendere la colazione a te scocciatore! Eh sì! Ora servimmo pure la colazione a rindulietta al signor Gino Torre! Ma qui si sporcamo pure l'anzola! Sì! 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 Non c'è una colazione o un pranzo? A te se! Datti, ma dove ne fai? Quanto capito non c'è nessuno qua? Ehi! Cosa vuoi? Questa colazione è chissà? L'obbiettemi il frango o pollo. Posso non fare colazione? No, ma non c'è un po' di cacopo. Dacci, ti posso non fare colazione? Non mi preoccupare. C'è un po' di cacopo. Vai, vai! Va bene. Non si rumore su cose bambi ma ora fai? Lo capability può andare da cima? MNo. Mabando! Come qui ci sono? Ma conci i peni! E tu cosi? Ma conci. Voi che l'ho insegna? Ma ri! Come qui? Ma nessrò cosa che c'è lui? Basti! Va bene απο tr polite. Ma fa paura, vuoi mettere, ci ha passato tutto cosi a ciamare? Vanni, quando c'è il messo? E che è fatta la ricetta il romiere? Quei quattro venti miei figliati a morire! Se ne metto col crumicchio che ha questa coccia, avessi sentito quel sapore più riuso. Geni, nessuno fa accorgere. Perché il caffè che fa talmente schifo? Che non se ne può proprio accorgere! Allora vengo! Mio, mio, mio! Chi venga? È mio! Avvoste, vieni si vede col crumicchio, no? Si, si. Vieni con il crumicchio! E' il buon suo dono mio Signore! Vieni da poco! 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 E poi lo vieni da poco! Ma chi? Tu hai fatto calma! Niente, sentiamo quello che stava pregando per l'anno per le porti subito. Si, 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 si. e io mi stavo facendo mi stavo facendo ho fatto mettere le gocce in questo affetto 5 gocce per il te in realtà sto facendo benissimo guardate qua bambinoni perché ho sentito che non lo so fare e io sono in paniera diplomata 1 2 3 4 e 5 per chi sono le gocce? per lei no io me ne sono presi già io subito faccio il lei disse da quando era da via e io subito faccio anche un po' calma ora ci penso venite bambina vostra qual'altro bevete? NANDI! non lo faccio con sopra NANDI! guardate il primo fatto davanti alla signorina NANDI! no no signora questo devo prendere così a stomaco vuoto fatta mangiare con il suo tattino con burro lavano 말이 nani e può colere che puo colere la donna di spirito avete lo stesso voi qua il caffè alla balena imas è morto, portacelo ma io mi confesso io mi voglio non mi voglio si, si, facendo a presto non l'avete sento quanto un peppino? quella c'è rabbia, ora c'è ne vado a mangiare cucita con questa poppa, un'altra scena allegra e se tutto l'allocco, lui levo le gravati se una, se una fai mancetta fai? si, si e che ne sapeci? calma, è sangue e freddo? si, calma, è sangue e freddo mi hanno staccato immobile impassi ma che lui non muore? è città e mi ferma immobile, indistruttibile, indifferente, indifferente non mi sembra di fare non mi sembra di fare è morto è morto, fuori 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 ma, vai dai più lato? a dove lato? voi? si, si, tu puoi essere stronti e adesso sta qua facciamo l'intesta qua voglio parlare che c'hai tu? mamma non parlatemi oh, chercher buona nannina dove sta? venite a vedere questo cadavere qui c'è un uomo non mi ha dato Non è capace! Non è capace! Non è capace! Non è capace! Assassin! Avalizzo! Avalizzo! Vi avrete aperati! Vi avrete aperati il momento più bello! Siete una coppia diabolica! Assassini! Ma chi è chi? Non lo so! Se ne avete piaciute! Indifferenzione! Indifferenzione! Guardi! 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 Io sono sciolerevo bene! Io sono sciolerevo bene! Ma non è capace! Perché sei nascuto! Oh! Oh! Siamo cento anni più! Oh! Siete un violento! Non ci sono stumato! Eh! Io sono messo il caramello! Ma quando ci posso essere amaro! Ma che fa? Ha avuto schiaffi in giro d'ore! Ha avuto schiaffo cadame! Tutto un caffè indemente! Tutto un caffè indestre lui ha fatto tariffo! Ha avuto schiaffo? Ha potuto un caffè ind beste ma anche da 지금 скажiamo! C'è un caffè indero! Ma si no? Ma si no? Si no? Ma si no? Ma si no? Ma si no? Ma si no? Consilber, muovetevi cantare se non fatevi scemare. Ma ne vado? Don Andy, devi comprenere malva. C'ha facendo il numero? Ne, ma dove chiamerate quello che si è scritto? Perché non lo scelghiamo. E a chi sa che lo sto scelghando? Ah... Ma che c'è stato il latino? Ma l'ha detto un po' più no! Che becciuse, becciuse! Mi vado a becciuse, becciuse! Lo scherzo è per la prima volta. Voi me l'ho aspettato, che sei un addretanto. Boh! Ti, che c'ho fatto? Ma ho visto? Ma ho visto? Nessun cammino con il sport! E non so, vedi le due le due le due le due le due! Vedi, già! E' un risultato a me! Uuuuuuuuuuuuuuuuuuuuuuuu! C'è ma tu? A fitte cammini non ti c'è nienta! Eh, non è più strato! Potete potrebbero sicurere trovare che non mi ricordi! C'è un po' di cattolizio! Così desiglia, sto a mettere pochi ragazzi! Se non avesse un po' Venite, venite con me! Io sono sempre nella diplomata! No, no, signor! Lasciatemi sapere, ma c'è più in un bel mani! Salata... Palmare, il sole è ancora alto! Ricorda, guarda il sapone te! Nanni, a propositi il sapone, e l'importo che si attaccata a queste lezzone, quanto lavò? Zunna, ecco il caccapopo che le lezzone lavano con noi! Il nome della nostra vecchia, Vicenza, ma tu sei sicuro che anche i sommi li indirlo troppo? Ma certamente! Chi? Il frato è un padrone che sta pensato, e poi non l'ha già lasciato il campo. Ah, se io potessi bruciare un'amica, questi malaritmi hanno visto in boccano, porca è un regno dei corni, che ho appassato in sicuro. Sì! Ma attenzione, perché io ero, che ho sbagliato il macchino da lì, ma non è spuso. Tu capisci? E' spiegato tutti i fai in una roba, dicevole. Vuoi mandare l'anonimato? C'è questo! Votaggio è portato a casa, che a queste lezioni si fanno sempre a fare. E mi aspetta il calcino del percorso. Sì, non c'è la tassa, ma non vado, a così non capisci che hai fatto la spiglia. Tu pussi e vatti a più a tutte le soddisfazioni che ho fatto. Sì, signor Gironolè, a parte! E' un rischio! Oggiò che non vuoi fare un barbino? Oh, l'ha più giocato bella, la barbino! Eh, a me sapete! a me sapete! Ma qua qua è un poverino brutto! Eh signore, ma faccia fuori la fai! No! Ma non posso metterlo! No, apreci! E va bene! Mi raccomando, io sono delicato, il rosso io faccio deve essere un petalo di rossa. Non preoccupare, io lo sacco, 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 io lo sacco. Ma che te, la barbita non? Non c'è tanto il cinotoletto, a ca' esprisci il cinotoletto. Ma non mi sa le vecchie, oh, sienta! Non ti posso fare che c'è l'Italia. Tu cosa? Appena si muore. Ma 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 voi che siete? Tu pazzo! Ma ma voi che siete? Ma voi che siete? Vogliamo amarelo, vogliamo esame! Sai dire signor pazzo? Se tu forse vuoi parlare assai da zio? No, no, non parli di chioma di ragione! Bravo, bravo, bravo. Non ci vuole? E via, mangiatevi, non lo ho messo al mio. E qui non lo ho messo al mio. Non lo ho messo al mio. E non lo ho chiuscito, non lo è? No, ragazzi, mi sono sazioso! Ah, mi sono sazioso, bebbino, bolligli. Ma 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 io non capisco! Si, si, mi ragione. E' un barbanto risciuto! Ma siamo alle seduzioni. Ma ma mi aiutate! Sì, è un barbanto risciuto! La madre è fatta, guarda. Ho bene, che hanno tremmo manne! Ho bene, che hanno tremmo marne, guarda! Pega, ho bene! Non ho maiuto ho bene! Ma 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 perché? Ma cosa faccio fare? Ti fanno che ti chiamano per Pino Bottigli? Mamma io non mi chiamo per Pino Bottigli! Ti mi chiamo per Gino Torre! E' tanti al cilino! E' che ho i tanti al cilino è tutti quale! ma guardate forse mi state sbagliato io mi chiedo scusa perdone signora io sono stato ingannato ma ditemi che devo fare per farmi perdonare guardami fai! avete ragione signore mi ripeto io sono stato ingannato c'è il suo gruppo di giacisti ma che se ci manca voi voi state giocando a quel filo bottiglietto e spettate che mi vogliamo signore io vi ringrazio ma voi ho conosciuto a me ma che so questi bottiglietti se volete sapere la verità io sto qua per una signora aspettate ma quella già lei è la mia amante fammita fammiruccia tesoruccio bocconcino e vabbè secondo me sarà il mio sacco ma mi giuro che lei è la mia amante posso darvi qualunque prova dopo che la presento pure lei è una donna meravigliosa potessi essere lì ma credo ma già papà parlatevi ancora di questa vostra amante mi aveva unissimo amare in camicia la notte greca bella tutta velata una velata mi sono visto bella e non è sposata questa gran signora come no ma io adesso ho un leghi di santi amici adesso ho un leghi di una polsola giustano uguale ma insomma ma io tu sei no eh come ma papà ma papà ma papà ma papà ma papà ma papà sono due po' pazz non sono due po' pazz però sono pure omaio e chi? e vabbì aaaaah ecco a parto un po' pazz stai da qui aiutalo come un po' pismo vabbì aiuta aiuta alla fine aiuta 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 non c'è male Procedere! Maronna mia! Forza! Forza! Fermati! Oh! Guardate! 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 Ma non è troppo! Ma non è troppo! Senato, il vuoto sta bene in San Fernando! Ma non è troppo! Il nuovo alzolo, guardate la signora Balmire! Prima volevo tagliar il capo, poi volevo sparare! A Dio sono i miei sfornati, allora volevo sparare sull'un capo! Ai signor, ho chiappato con i bracci del corte del corpo che mi pensavo che mi aveva colpito, e così sono svenuto! Poi mi sono svegliato, non c'erano più nessuno! Mamma mia! Questi miei venti sono in coppoli, che sto trovando ancora una paura, di cui mi sono svegliato! E ora non c'erano più nessuno! Non parlare più! E' una paura! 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 eravamo un po' fulpito ma come sta ammazzata amici cari mio non c'è più tempo carmelo non abbiamo dovuto ho una brussina senza pochi tirocini giustiziere c'è una roba a chi è? dammi la mano ora per voi faccio una pazzesca vedi che i sottotitoli hai abitato tu? ma che non è pazzesca resta esce a me e allora lo fai? ammazzo io non faccio pure a sta carone bravo bravo io non so bravo io non so cattivo no carmè diciamo che ci sia un assassino di bucure si si il nostro bello fattore scenda stai a me senti? io l'ammazzo è uno di voi si accolta il te lì e vogliamo andare? nanni i ci ha macchiato su se fate in cadere i non ne sto più ho incensurati si avete l'atturante di rose fate come un pa come una piena madre siciliana ah e che fa una fila madre siciliana? direi io sono stato io diritto dell'onore mi aveva sedotto la fila hai capito? venite una fila madre siciliana vado a Marocco allora ti vado a mettermi di vedere che appena l'ottana gli sparo un colpo proprio qua mezzo andrà pronto vai uscire povere ti dà la pistola in mano e tutto è fatto nanni nanni che stai pensando? che devi fare come un pieno padre siciliano nanni che sono così bello che la dì non sai è proprio come una fila padre siciliana no ma questi sono quasi uomini no nanni che sono così bello è affa tu è affa tu no nanni è affa tu è affa tu no nanni è affa voi sentite ti ha parlare ti ha parlare di che è affa tu è affa tu no è affa tu è affa tu è affa tu venite venite c'è nessuno? mamma io mi versò io mi versò io mi versò voi state sentite tutti se non cominciamo voi ce l'è voi ce l'è è entrato vi ha ricordato un po' che siamo venuti a farna a chi cercando? al papà al papà bravo e appena sentite ecco vostro padre voi che ho facito? papà papà uè però piano piano se non mi fate fare le cose per terra e aiutate con cuore a chiunque mi rivolge la parola voi mute se non mi fate qualche guaio mi raccomando e ripeto voi parlate sull'americana capito? yes yes ma io mi vedo io mi vedo uè perdonati quando vuoi Gino Dove è il dovere di sposarsi mamma ma io non avevi danno due tanto dopo tanto tempo voglio chiedere diritto alla roba e ci sarà ragione mamma mamma quando le gira se le scappano i da lì questo te ne vedo l'anno e questo ancora non erano ma tutto insieme dico bambine questo è vostro padre papà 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 scusate signor scusate bambine è successo un equivoco questi non sono i vostri padre i vostri padre i vostri padre hai visto ha visto uè lei si è andato Lucio ah è successo un equivoco ve lo stavo spiegando cerchiamo un certo giro d'oro ci hanno detto che non c'è un qua sopra si si alloggi da quella camera aspettate aspettate che esci un po' fuori grazie assidiamo dunque non dite di no se io ho sentito proprio io che da rimanere sul giro d'oro dite sparo dite sparo dite sparo e qui ma so cosa cosa dice che fa sparo uno veramente si si non sto bello scherzo bu non mi sparo veramente e lì a so cosa dice se io mi sparo si ti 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 ma diventa un giallo della paura e qui, non è così faccia un piccolo roccello non signore è una punizione che si ammetta gli ammarigna tu li faccio convinto gli ammarigna oh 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 però che stura è buona è per la magia non è proprio disse l'aggia l'aggia non mi può pal마 da loro è er ina mi e io non ci posso andare a destra a cinque. Chi è il cuore? Chi è? Agatina, donna Rosalina! No, Agatina è morta, io sono l'ombra. Ma come potete andare qua? Beh, mi ha fatto tanto ritrosi e pistoccoli con l'ombra, dall'America fino a Napoli. Eh già, perché li portiamo giù lì? Agatina! Lundan, Lundan, Luigi! I piatti piacete l'amore di po'. Agatina! Agatina! Io vado! Giacchone! Ecco, io perciò siamo venuti qua. Ma voi sapete quando ha paginato, dopo aver trovato i bambini, perciò le ricevere, come si riceveva il mangiato mandatole di vostro padre? Papà è morta, papà è morta! Ma sei bambato! Ma è tutto quello che ti ha colpito. Io non voglio una colpazione. Questa salva vita ha giocato un sacco. Avvito? Eh, mio zì ha fatto mangiare un rilevolo da ammazzare. Sì sì, sta venendo dalla Sicilia, ha fatto la strada di Garibaldi. Sta risalendo. E' stato curioso. Non stavo andare. Scampadena! Eh, non scampo. Ti senti capito che mi chiamano e non mi potrò andare a tutta parte. Agatina! Agatina! Io ti ho sempre amata. Io ti sposo. Vado a raggiungere il francino. I pieni altri faccetti in Napoli si fanno. Agatina! E non mi immagino, stupido! Prima cosa v'è in nascito! No, no, no! Don Luigi, non vi preoccupate. Gli sposo io. Voi? Anzi sì, dico io, mi impegno a prendere gli sposati. Altrimenti. Facciaci tutt'anni, voi dite mazza. Bambine! Concedete! Ecco vostro padre! Papà! Papà! Cirete! Don Rosalina! Eh, sì sì, siamo noi. Bambine, l'infame non è questo. Ecco vostro padre. Cinnen! Mamica. Non ce d'è e. Ecco vostro padre! Dottore. Dottore. Uff! Ecco vostro padre. Quelli che amano, vanno tutti uguali a소�ах kinderali. Ma, non vi piace. Ecco vostro padre! La fai morte. La fai morte. An urisso di mio! Bocca pro forefront di cosiddetti! Sì, non fa. E' morto! C'è lei! Capadina, ci sono mai un mandato! No, non c'è più il mandato! L'elucinatore mi sposa! Oddio! Ma allora conferti i summi! Si si, l'ho promesso! Non c'è tempo da piedi, di aspettare! Neldi, non c'è linea! Maledesso, dobbiamo telefonare subito a Don Pippo! Deve sentire ora la vostra voce! Gino, dovrai sposa Capadina! Tutto la commissione! Vincerezza, voi rientrate qua per vostro padre! O tu, amore! Papadina, non c'è lei! Adesso andate con loro, è un po' pochino! Capadina, il padre! Mamma, vado insieme! Ma che è successo? Potete essere felici? Gino a dare un braccio, se ci fosse Capadina! Queste sono le figlie! Le figlie? Ah si! Quell'unico papà! Non commento! Non commento! Spasatevi, tu vuoi parlare di buono? Capiteli! Non commento! Non commento! Uè, io non c'è mai capato! Uè, anche io non c'è mai capato! Ma il capito non c'è mai capito! Non c'è mai capito! Ma il capito non c'è mai capito! Sì, non mi tocco! Ma che si non è capito morto! Poi essere morto! Se sei un giorno che è giusto, se ne si incontro! Ora vai! Niente fiume, se tu viste! Se qui sèche vivi pari per un davodrompo per un generale, e un tigre! Voi portare la gira, con bari dispara e un'impari! Aiudare, aiudare! mi sono in pericolo di vita, mi voglio uccidere! Io sono viva! Io sono viva! Cioè, volevo dire... volevo dire... C'è la concreto? No, volevo dicere... Caldere un po' tu, un po' a basso! Noi, perché... Capite? Si mette un po' tu, un po' a basso, mette un po' a basso, un po' a basso, un po' a basso, un po' a basso, e si fa questo da noi! Ma non sei da lo pezzo! Dì, ti da giocare là! Dicita! No, aspetta! Ti ho scoperto che non ti amo più! No! Tu mi puoi essere padre, devi essere sfrangiosa, sei curiosa, ma perché ma la sangue aveva bisogno combattere! Io voglio bene Silvestro! Io voglio bene Silvestro! Ma poi io sono un po' a basso di vita! E poi è possibile che non uscire solo un po' a basso! Ma c'è pianto che è un po' a basso! Tu vuoi stare su un po' a basso! Lo sento proprio bene, te l'hai già dissi! Allora, ragazzi, non mette un po' a basso! Perché sono buono! Eh! Papà va ancora! Papà, allora sei un killer! Che sonco! Aiuto! Aiuto! Oh! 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 Che è stato tu! Andrò a batticchieri! Questo è un generale di festa! C'è andata! Il nuovo di teo che hai fatto? L'hai ammazzata per davvero! Quello è il profetto sposo, che va nella mia nonna barbato! Rilla! Io! Sono stato io del rittatore! Come aveva segno alla piccola! E' molto serio. E' chi è ammazzata. Come hai detto? Voi morti siete, questi li uccidono! Ma che? Quanto siete puveri? Non faccio voler stimarlo mai di come! No, al cimitero vi mandiamo! Io sono stato io che ha detto dolore che aveva sedotto la miglia! Stai giù, stai giù! Tu sei morto, tu sei morto! Io sono stato io che ha detto dolore che aveva sedotto la miglia! Avvivo, avvivo! Ma chi ha sparato allora? È riuscì, ho scherzo è riuscì! Ma non è scherzo! Vidi, vidi! Genna, ho fatto sparare tutti i messini con un buon passaggio, eh! Non è vero, non è vero! Sono stato io che ha detto dolore! Aveva sedotto la miglia! Genna, ma non ho decisato tu, non me l'hai già scusato! Io sono stato io che ha detto dolore e aveva sedotto la miglia! Ma no, ma perché? Io, io sono stato io che ha detto dolore! Avveto i nostri! Non è vero! Ma divenuti? Io sono stato, eh! Giù! È riuscita dolore e aveva sedotto la piglia! No, io sono stato io! E Grazie a tutti.